I'd just like to say this gig sucks! Hey, up yours Springfield! One, two, three, four! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Bernsie! Happy birthday to you! Happy birthday, Bernsie! Ringrazio apertamente Zio Flavuri per aver distillato questo Rakhi alle prugne del 2009 che pare che si chiami Grisou come il draghetto pompiere che quando lo bevi spunti fuoco adesso controlliamo Yeah! Haha! Happy birthday to you! Happy birthday to you! excesses!!! Happy birthday to you! Happy birthday Happy birthday to you! Grazie a tutti! Grazie a tutti! La raglia non esiste e i canguri saltano nel vuoto. Berlusconi non è mai nato e il Negroni è analcolico. Ok ragazzi, questo è il secondo Negroni di stasera. La fase 4 sta diventando pesante e il Negroni è come l'amaro Braulio. Si deve gocciare. Ahia, è arrivato il gocci. Ma dove? Puttana! Puttana! E' vero che i tempi cambiano. Le mode cambiano. Adesso è di moda essere gay. C'è di moda pigliarlo nel culo. Io sono tradizionalista. Viva la figa! Anche se stasera con l'alcol con il culo da un bacio di rattatore mi sa che non mi dira. Ragazzi, mi raccomando, stasera essendo mio compleanno mi sono completamente sbronzato. Ma sono a casa sano e salvo perché mi sono organizzato a non guidare. Ricordate, guidare quando si obbriacchia è pericolosissimo. Quando volete bere, organizzate di non guidare. Io stasera sono uscito a piedi. Ciao ragazzi! Go to hell you old bastard!